Desiderare significa letteralmente fissare le stelle. Studiare per conoscere, conoscere per raccontare. Raccontare recitando e cantando coinvolge l'interlocutore e trasmette emozioni. Diceva Beethoven, la musica è una rilevazione più profonda di ogni saggezza e filosofia. Prevedere nelle scuole, quindi, percorsi sollecitati dalla curiosità e dalla passione per la conoscenza è senza dubbio la strada per un processo formativo efficace. Tale ricerca è fatta di successi e fallimenti, di gioie e di sofferenze, di continue sperimentazioni. Tuttavia, il suo scopo ultimo è quello della piena crescita della persona che conduce ad agire. Desiderare significa letteralmente fissare le stelle e guardarle insieme. È bellissimo. Che cos'è l'amor? Chiedilo al vento, che sversa il suo lamento sulla ghiaia al viale del tramonto, alla maca gelata che ha perso il suo gazebo, un guairi alla stagione andata all'ombra del lampione di San Susì. Che cos'è l'amor? Chiedilo alla porta e alla guardarobiera nera e al suo romanzo rosa, che sfoglia senza posa al saluto riverente del peruviano dondolante che china il capo al lustro della settima polar. Ai permetti signorina, sono il re della cantina, volteggia tutto crocco sotto i lumi dell'arco di San Rocco, ma s'appoggi pure volentieri fino all'alba, livida di bruma che ci asciuga e ci consuma. Che cos'è l'amor? È un sasso nella scarpa che punge il passo lento di bolero con l'amazzone straniera, a stringere per finta a una strana cavaliera, il rito di ogni sera preso al caldo dei pua di San Susì. Che cos'è l'amor? È la ramuna che entra in campo, è come una vaiassa a colpo grosso, te la muove e te la squassa, ai tacchi alti al culo basso, la pancia nuda e si dimena, scuote la testa da invasata col consenso dell'amica sua fidata. Ai permetti signorina, sono il re della cantina, vampiro tutto vigna sottrattor nella cucina. Son monarca e son boemio, se questa è la miseria mi ci tuffo con dignità da re. Che cos'è l'amor? È un indirizzo sul camò o di un posto d'oltremare che è lontano solo prima d'arrivare. La partita sei partita e mi trovo ricacciato mio malgrado nel girone antico qui dannato tra gli inferi del bar. Che cos'è l'amor? È quello che rimane da spartirci e litigarci nel setaccio della penultima ora. Qualche ser del ravarino mi permette di salvare al suo destino dalla roulotte ghiacciata degli immigrati accesi della banda San Susì. Ai permetti signorina, sono il re della cantina, vampiro nella vigna, sottrattor nella cucina. Son monarca e son boemio, se questa è la miseria amici tuffo con dignità da re. Che cos'è l'amore? Platone nel Simposio, con il mito dell'androgeno, racconta che l'amore è mancanza e che bisogna ritrovare la propria parte mancante per ricostruire la potenza dell'amore.
Le cose che abbiamo in comune sono 4.850, le conto da sempre, da quando mi hai detto ma dai, pure tu sei degli anni 60. Abbiamo due braccia, due mani, due gambe, due piedi, due orecchie, un solo cervello, soltanto uno sguardo non è proprio uguale, perché il mio è normale, ma il tuo è troppo bello. Le cose che abbiamo in comune sono facilissime da individuare, ci piace la musica ad alto volume, fin quanto lo stereo la posso portare. Ci piace Daniele, Battisti, Lorenzo, le urla di Prince, i Police, mettiamo un CD prima di addormentare. Il nostro risveglio deve essere lì, perché quando io dormo, tu dormi. Quando io parlo, tu parli. Quando io rido, tu ridi. Quando io piango, tu piangi. Quando io dormo, tu dormi. Quando io parlo, tu parli. Quando io rido, tu ridi. Quando io piango, tu ridi. Le cose che abbiamo in comune sono così tante che quasi spaventa. Entrambi viviamo da più di 20 anni, entrambi comunque da meno di 30. Ci piace mangiare, dormire, viaggiare, ballare, sorridere e fare l'amore. Lo vedi, sono tante le cose in comune che a farne un elenco ci vogliono almeno 3 ore. Ma allora cos'è? Cosa ti serve ancora? A me è bastata un'ora. Le cose che abbiamo in comune, ricordi, sei tu che per prima l'hai detto. Dicevi ma guarda, lo stesso locale, le stesse patate, lo stesso brachetto. E ad ogni domanda una nuova conferma, un identico ritmo di vino e risate. E poi l'emozione di quel primo bacio, le labbra precise, perfette, incollate. Abbracciarti, studiare il tuo corpo, vedere che in viso eri già tutta rossa. Intanto scoprire, stupito e commosso, che avevi le mie stesse identiche ossa. E allora ti chiedo, non è sufficiente, cos'altro ti serve per esserne certa? Con tutte le cose che abbiamo in comune, l'unione tra noi non sarebbe perfetta. Quando io dormo, tu dormi. Quando io parlo, tu parli. Quando io rido, tu ridi. Quando io piango, tu piangi. Quando io dormo, tu dormi. Quando io parlo, tu parli. Quando io rido, tu ridi. Quando io piango, tu ridi. Ma allora cos'è? Cosa ti serve ancora? A me è bastata un'ora. Le cose che abbiamo in comune sono 4.850, le conto da sempre, da quando mi hai detto ma dai, pure tu sei degli anni 60. Abbiamo due braccia, due mani, due gambe, due piedi, due orecchie ed un solo cervello, soltanto lo sguardo non è proprio uguale, perché il mio è normale, ma il tuo è troppo bello. Quando io dormo, tu dormi. Quando io parlo, tu parli. Quando io rido, tu ridi. Quando io piango, tu ridi. Quando io dormo, tu dormi. Quando io parlo, tu parli. Quando io rido, tu ridi. Quando io piango, tu ridi. Troppo bello. Attraverso le parole di Socrate, Platone racconta amore come un demone, intermediario tra gli dèi e gli uomini, che attraverso tutte le difficoltà della vita ricerca la vera bellezza che coincide con il bene e conduce alla conoscenza della verità. Come mi vuoi, posso fare tutto, inventare un trucco. Come mi vuoi, se ti spendo un fiore, poi mi chiami amore. Come mi vuoi, distratto, un po' incosciente, banale ma divertente, violento. Dimmi se va bene, se no rallento. Come mi vuoi, strano, disonesto, anche un po' maldestro. Come mi vuoi, compro le tue idee, ma devi darmi il resto. Come mi vuoi, sereno e intelligente, magari un po' insolente, mi arrendo. Ancora non ti prendo. Lo trovo, vedrai se ci provo.
formula, dimmi qual è. Come mi vuoi, discreto, con più tatto, o vuoi che faccia il matto? Come mi vuoi, libero, egoista, o bravo, equilibrista? Ancora non ti accendo. Lo trovo, vedrai se lo scovo. Deve esserci un modo per stringermi a te. Nel tuo nascondiglio se ho un muro, un imbroglio. Però io ti spoglio e ti vesto di me. Io guardo, che c'è. Amare vuol dire credere nel sogno d'amore e viverlo ogni giorno con coraggio e fierezza, perché dall'amore non può venire altro che bene, dice Agostino. L'amore è una potenza umana che rende possibile creare e generare ogni giorno per amore, aggiunge Hannah Arendt. La costruzione di un amore spezza le vene delle mani, mescola il sangue col sudore. Se te ne rimane, la costruzione di un amore non ripaga del dolore, è come un altare di sabbia in riva al mare. La costruzione del mio amore, mi piace guardarla salire come un grattacielo di 100 piani o come un girasole. Ed io ci metto l'esperienza come su un albero di Natale, come un regalo ad una sposa o qualcosa che sta lì e che non fa male. E ad ogni piano c'è un sorriso per ogni inverno da passare, per ogni piano un paradiso da consumare, dietro una porta un po' d'amore per quando ho fatto
quel che è bello e che è tutto vero, perché la costruzione di un amore spezza le vene delle mani, mescola il sangue col sudore, se te ne rimane. La costruzione di un amore non ripaga del dolore, è come un altare di sabbia in riva al mare. Intanto guardo questo amore che si fa più Quante trappole nell'amore, quante contraddizioni. Il Don Giovanni di Kierkegaard e le parole di Oscar Wilde raccontano gli inganni dell'amore, le sue seduzioni, i suoi egoismi, le sue maschere. Un uomo onesto, un uomo probo, tra la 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 l'ero, si innamorò perdutamente d'una che non lo amava niente. Gli disse portami domani, tra la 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 l'ero. Gli disse portami domani il cuore di tua madre per i miei cani. Lui dalla madre andò e l'uccise, tra la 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 l'ero. Dal petto il cuore le strappò e dal suo amore ritornò. Gli disse amor se mi vuoi bene, tra la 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 l'ero. Gli disse amor se mi vuoi bene, tagliati dai polsi le quattro vene. Le vene ai polsi lui si tagliò, tra la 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 l'ero. E come il sangue ne sgorgò, correndo come un pazzo da lei tornò. Gli disse lei ridendo forte, tra la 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 l'ero. Gli disse lei ridendo forte, l'ultima tua prova sarà la morte. Mentre il sangue lento usciva e ormai cambiava il suo colore, la vanità fredda gioiva, un uomo si era ucciso per il suo amore. Fuori soffiava dolce il vento, tra la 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 l'ero. Ma lei fu presa da sgomento quando lo vide morir contento. Morir contento e innamorato, quando a lei nulla era restato, non il suo amore, non il suo bene, ma solo il sangue secco delle sue vene. Thank you.
L'amore ha anche un volto violento. Può rendere colpevole chi non lo è, come dimostra Gorgia nel suo discorso in difesa di Elena. Con i suoi artifici può generare dolore, dice Schopenhauer, per inseguire il suo più intimo fine, quello della generazione. È un mondo difficile. È vita intensa. Felicità a momenti e futuro incerto. Il fuoco e l'acqua, con certa calma. Serata di vento. È nostra piccola vita. È nostro grande cuore. Perché voy a querer? Oh, è l'amore. Si no me entiende, no me comprende tal como soy yo. ¿Por qué voy a querer yo el amor? Si me traiciona y me abandona cuando mejor estoy. No sabemos muy bien, eten tú y yo. Y aunque parezca no tienes la culpa del amor. È un mondo difficile, è vita intensa, felicità a momenti e futuro incerto. No puedo conversar a mi corazón, si yo no dudo ya estoy seguro que él tiene razón. No puedas asesinar esa sensación. Si yo la quiero, yo la deseo, aunque me dé dolor. Yo no quiero sufrir el rock de sol. Ya estoy sufriendo, ya no me aprendo, me cago en el amor. Nelle parole di Hegel ritroviamo l'idea dell'amore come unione assoluta tra amanti, come annullamento di ogni separazione e come forza vitale che partecipa nell'eternità. Certo ci fu qualche tempesta, anni d'amore alla follia. Mille volte tu dicesti basta, mille volte io me ne andai via. Ed ogni immobile ricorda in questa stanza senza culla i lampi dei vecchi contrasti. Non c'era più una cosa giusta, avevi perso il tuo calore ed io la febbre di conquista. Chiara finché il giorno
amo ancora, sai, ti amo. So tutto delle tue magie, tu delle mie intimità. Sapevo delle tue bugie, purché il corpo esulti, ma c'è voluto del talento per riuscire ad invecchiare senza diventare adulti. Mio amore, mio dolce, mio meraviglioso amore, all'alba chiara finché il giorno muore, ti amo ancora, sai. Amo. Il tempo passa e ci scoraggia, tormenti sulla nostra via. Ma dimmi, c'è peggiore insidia, chiamarsi con monotonia. Adesso piangi molto dopo, io mi dispero con ritardo. Abbiamo più misteri, si lascia meno fare al caso, scendiamo a patti con la terra, ma è la stessa dolce guerra. Mon amour, mon charme, mes amigues, amour, ta love est claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore. Per Sartre l'amore è libertà, libertà di scegliere i propri legami. Non è proprietà, possesso, impegno degli amanti. L'amore è un legame di libertà. Con rose di Normandia o con fiori di ferrovia, aggancia quel bell'angelo prima che corra via. Però madre che spavento, però madre che tormento, sognare nudi e crudi in mezzo a questo via vai. Che c'è una femmina in Buenos Aires con gli occhi che fan moneta e con l'anima sta inquieta, è più lontana che può. E un desiderio qui in casa mia, tutto bagnato dal dolore, e dopo 100.000 ore non c'è un minuto di più. L'amore va consumato, va, l'amore va accontentato, va, la voglia e l'innocenza faranno come si può. L'amore va trasudato, va, l'amore va comandato, va, l'angelo e la pazienza s'accordano come si può. Io non ti voglio parlare, ma fra le ginocchia salire. Io non ti voglio sfiorare, io ti voglio amare. Con rose di Normandia o con fiori di gelosia, blocca quel tuo angelo prima che corra via.
L'amore va consumato, va. L'amore va contentato, va. La voglia e l'innocenza faranno come si può. L'amore va rispettato, va. L'amore va rammendato, va. L'angelo e la pazienza s'accordano come si può. Io non ti voglio parlare, ma fra le ginocchia salire. Io non ti voglio sfiorare, io ti voglio amare. C'è un trionfo di stendardi dove termina il dolore. E dopo 100.000 ore non c'è un minuto di più. È una strada lastricata, amore, dove passa l'innocenza. E dopo noi che siamo senza, poi l'angelo senza di noi. Con l'inno a Venere, Lucrezio canta l'amore come forza creatrice dell'universo, che genera tutte le cose e dona la vita, sconfiggendo ogni forma di violenza e donando pace laddove c'è guerra. Ah, che sarà, che sarà, che vanno sospirando nelle alcove, che vanno sussurrando in versi e strofe, che vanno combinando in fondo al buio, che gira nelle teste e nelle parole, che accende candele nelle processioni, che va parlando forte nei portoni e grida nei mercati, che con certezza sta nella natura e nella bellezza. Quel che non ha ragione né mai ce l'avrà, quel che non ha rimedio né mai ce l'avrà, quel che non ha misura. Che vive nell'idea di questi amanti, che cantano i poeti più deliranti, che giurano i profeti ubriacati, che sta sul cammino dei mutilati e nella fantasia degli infelici, che sta nel dai e tai delle meretrici, nel piano derelitto dei bambini. Ah, che sarà, che sarà. Quel che non ha decenza né mai ce l'avrà, quel che non ha censura né mai ce l'avrà, quel che non ha ragione. Ah, che sarà, che sarà, che tutti i loro avvisi non potranno evitare, che tutte le risate andranno a sfidare, e tutte le campane andranno a cantare, e tutti i figli insieme a consacrare, e tutti i figli insieme a purificare, e i nostri destini ad incontrare, perfino il Padre Eterno da così lontano, guardando quell'inferno dovrà benedire. Quel che non ha governo né mai ce l'avrà, quel che non ha vergogna né mai ce l'ha, quel che non ha giudizio. Bisogna cercare l'amore anche quando sembra che non ci sia, e imparare a vederlo anche quando si nasconde. Cercami
chiami, è più facile che mai. Cercami, non soltanto nel bisogno, tu cercami con la volontà e l'impegno, reinventami. Invadente, eccessivo lo so, il pagliaccio di sempre, anche quello era amore, però questa vita ci ha puniti già, troppe quelle verità che ci sono rimaste dentro, oggi che fatica che si fa. Come finta l'allegria, quanto amaro disincanto. Non resterò.
delle ipocondrie, dai turbamenti che da oggi incontrerai per la tua via, dalle ingiustizie e dagli inganni del tuo tempo, dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerà.